Abbiamo appena aggiornato il Dipartimento della Protezione Civile Nazionale, è salito a 116, quindi abbiamo un incremento rispetto al dato di questa mattina. Ecco, ci sono anche delle differenze, ancora, allora ovviamente mi dice ancora non sappiamo nello specifico da dove arrivino. Sì, in alcuni casi non è ancora stato identificato precisamente il cluster, cioè il punto di origine di alcune di queste persone, quindi ci sono le indagini in corso, appunto valutando i contatti e le frequentazioni di questi ultimi 15 giorni per capire dove è stato riscontrato il contagio. Comunque i dati sono 116, però vorrei ricordare che quelli che sono malati, cioè che hanno bisogno di cure fra ricoverati nei reparti normali di terapia intensiva, sono 28. Ecco, questo lo ricordiamo perché insomma è anche giusto specificarlo. Riusciamo ad avere anche una suddivisione per provincia, possiamo capire con qualche altro dato in più? I dati attuali per quanto riguarda i cluster sono 51 a Vo in provincia di Padova, 5 a Milano, Venezia 9, Limena 8, Treviso 22, Vicenza 3, anche se a Vicenza stanno verificando perché sembra che alcuni siano associati a cluster di altre province, appunto quelle di Venezia e di Padova. E ci sono 18 indagini in corso su altri casi appunto che stanno per essere valutati a seconda delle frequentazioni, dei collegamenti, dei contatti che hanno avuto in questi ultimi 15 giorni, insomma il periodo di incubazione. Ecco, alla luce di questi dati, Assessore, potrebbe cambiare qualcosa, potrebbe accadere qualcosa nei prossimi giorni? Cosa si deve aspettare la cittadinanza? Lo so che state valutando, ci sono tavoli permanenti, si cerca di capire mano a mano, però al momento si ha qualche informazione in più? Ma per quanto riguarda il comune di Vo, penso che per le prossime giornate cambierà poco. Per quanto riguarda il resto del territorio del Veneto, salvo situazioni specifiche particolari puntuali, il presidente della giunta regionale Zaia è in collegamento con il ministro Speranza appunto per decidere come procedere. Credo che però la decisione sarà domani. Quindi domani noi potremmo sapere, molto probabilmente con certezza, se lunedì riapriranno le scuole, se l'ordinanza sarà prorogata o meno. Sì, il Presidente già si è espresso, no, sulla sua intenzione, ovviamente bisogna sentire il governo e ripeto, il Presidente è in contatto col Ministro e quindi stanno facendo le valutazioni del caso, però vista l'ora io credo che si avrà la certezza domani.